Il mio sogno è viaggiare il più possibile. Il mio sogno è di andare a vivere in un altro continente che sia più industrializzato ma che abbia anche una storia. Il mio sogno è quello di diventare una persona buona, sempre pronta ad esserci per le persone che hanno bisogno di un supporto. Il mio sogno è quello di diventare un comico. Il mio sogno è quello di entrare nel WWF per proteggere gli animali. Il mio sogno è quello di diventare un chitarrista. Il mio sogno è quello di diventare doppiatrice. Il mio sogno è diventare una ballerina professionista di danza classica. Il mio sogno è viaggiare per tutto il mondo perché io adoro viaggiare. Silenzio per favore tutti quanti! Il mio sogno è fare l'instituto all'università e del liceo all'estero. Il mio sogno è andare a vivere in Florida. Il mio sogno è diventare uno scrittore di successo. Il mio sogno è diventare un regista. Il mio sogno è andare a vivere in Giappone. Grazie ancora!